oggi è un giorno molto bello odore delizioso alla colina ha passato molto tempo al vivere con le candy ora sono il capo del clan andrei una sorpresa per te una sorpresa per mi siao sono molto molto buono candy vado molto lontano per vederte il mio cuore il mio amore